Allora, ragazzi di quarta, continuiamo con la Rivoluzione francese. Siamo arrivati al 17 giugno 1789. Abbiamo visto che il Parlamento francese, riunito a Versailles, il Terzo Stato, è bloccato a più di un mese dalla sua inaugurazione, non ha prodotto assolutamente niente perché vi è al suo interno una lite di tipo procedurale. Bisogna votare per testa, un uomo un voto, unendo le tre assemblee dei tre stati in un'unica assemblea, in un unico Parlamento che debba rifondare la Francia, questa è la tesi del terzo Stato. In questo modo il terzo Stato avrebbe la maggioranza assoluta e invece, secondo aristocrazia e clero, il sistema di voto deve essere quello tradizionale. Si vota non per testa ma per ceto, esprimendo tre voti collettivi. In questo caso clero e aristocrazia farebbero due voti, l'assemblea del terzo Stato un voto e finirebbe sempre per essere minoranza il terzo Stato. Il terzo Stato ha un programma politico ben preciso, vuole rifondare completamente la Francia, dando alla Francia delle istituzioni nuove, una monarchia limitata, con un vero Parlamento che faccia le leggi, i diritti dei cittadini e tutto il resto. Il terzo Stato non vuole, capite, soltanto abolire alcuni privilegi fiscali, vuole dare alla Francia una nuova Costituzione, vuole fare della Francia un sistema istituzionale completamente diverso e rifondato, avendo come modello sicuramente gli Stati Uniti d'America la sua Costituzione, i suoi emendamenti. E quindi che cosa succede? Fate attenzione, abbiamo già detto che molti esponenti delle due assemblee dei ceti privilegiati, clero e aristocrazia, sin dall'inizio si schierano con il terzo Stato. Il terzo Stato vuole che in realtà le tre assemblee si fondano e anche i due ceti privilegiati accettino le proposte del terzo Stato. Sin dall'inizio, fate attenzione a questo, moltissimi nobili e aristocratici eletti nelle altre due assemblee appoggiano il terzo Stato. Per esempio, l'importante nobile Mirabeau, che avrà si scrive Mirabeau, che avrà un'importanza enorme nelle prime fasi della rivoluzione francese. Pensate, lui era un grande nobile, si fece eleggere all'interno del terzo Stato. I ceti privilegiati potevano farlo, volendo potevano presentarsi e essere eletti all'interno del terzo Stato. Quindi pur essendo un nobile, Mirabeau era già presente nelle file del terzo Stato perché ha scelto dall'inizio di farsi eleggere all'interno del terzo Stato. Ma anche moltissimi personaggi che erano stati eletti all'interno delle assemblee del clero e dell'aristocrazia, sin da subito appoggiano il terzo Stato e dicono il terzo Stato ha ragione, dobbiamo metterci tutti insieme e rifondare la Francia, fare una Francia moderna. Nobili importantissimi come Lafayette, Lafayette era considerato un eroe nazionale, oltre che un grande militare. Lafayette era stato pochi anni prima volontariamente a combattere negli Stati Uniti d'America con un suo plotone francese per aiutare George Washington e gli insorti americani a vincere la guerra di indipendenza contro gli inglesi e poi era tornato a casa e aveva aiutato Washington e gli americani a rendersi indipendenti, un nobile importantissimo, come nobile ricchissimo era Condorcet. Condorcet è eletto, scusate ho sbagliato, ho detto clero, ma stiamo parlando di quelli che sono stati eletti tra i nobili, cioè nell'assemblea del ceto dell'aristocrazia. Nobile Lafayette, nobile Condorcet, ma Condorcet era molto ricco, nobile, ma era un illuminista tra i più radicali. Condorcet, l'ultimo illuminista, amico, giovane amico di Voltaire, scrisse anche una biografia di Voltaire e tante opere illuministiche di grande importanza. Ovviamente si schiera, viene eletto tra i nobili, ma si schiera con i progetti del terzo Stato. Addirittura tra i nobili che favoriscono il terzo Stato vi è anche, uno potrebbe urlare al tradimento, il fratello del re, Filippo, duca d'Orléans. Addirittura il fratello del re, che ovviamente è stato eletto tra i nobili, Filippo, duca d'Orléans, il duca d'Orléans è il fratello di Luigi XVI, il sovrano,
appoggia in tutto e per tutto le richieste del terzo Stato, della borghesia, dei riformatori. Sembrerebbe quasi un tradimento. Fate attenzione, Filippo fu infatti chiamato in seguito Filippo Egalité, proprio è il soprannome, no? L'eguaglianza, liberté, égalité, fraternité, libertà, uguaglianza, fraternità è uno dei motti della rivoluzione francese. Lui per questo motivo, Filippo Egalité, Filippo è il fratello re che si era schierato a favore della rivoluzione. Guardate che lui era ricchissimo e i suoi enormi finanziamenti, soprattutto nella prima fase, favorirono il successo della rivoluzione. Certo, può essere considerato un po' strano, infatti lui lo faceva per amor di patria, Filippo Duca d'Orléans, questa è la domanda. Oppure la sua iniziativa di schierarsi a favore del terzo Stato aveva più le caratteristiche dell'intrigo. Magari Filippo voleva sostituire il fratello, diventare un re costituzionale, un re che accettava le trasformazioni che stavano avvenendo in Francia, un re che accettava la rivoluzione, forse voleva essere messo a capo di una nuova monarchia costituzionale, per questo si schierava contro il re suo fratello, ma proprio per questo motivo non ebbe successo in queste sue ambizioni, proprio perché fu considerato sospetto dai rivoluzionari. In ogni modo, addirittura anche all'interno del clero vi erano tanti che sostenevano il terzo Stato. Tra gli eletti del clero, l'abate Sillier, non mi fate riscrivere il nome, l'ho scritto la scorsa volta, quello che aveva scritto, ricordate Libello, che cos'è il terzo Stato, ma anche un vescovo importantissimo che avrà sempre un ruolo importante per tutta la rivoluzione, anche durante Napoleone, anche dopo la caduta di Napoleone, un personaggio camaleontico che riuscirà a restare al potere anche quando cambia ogni tipo di regime, lui resta sempre lì. Talleyrand era un vescovo estremamente importante. Quindi vedete tanti nomi, io vi ho detto soltanto i principali, saranno tra i protagonisti delle prime fasi della rivoluzione francese, eletti tra i nobili, eletti nell'assemblea del clero, che sin dall'inizio si schierano in realtà con il terzo Stato. Allora, qual è l'atto rivoluzionario che il 17 giugno, possiamo dire, inaugura la rivoluzione francese? Il terzo Stato prende alla lettera le parole, le tesi dell'abate Sillier e di molti altri, che diceva che il terzo Stato è tutto in Francia, che il terzo Stato deve rifondare la nazione. Il terzo Stato, attenzione, si proclama, il 17 giugno, si autoproclama Assemblea Nazionale. Il terzo Stato dice: non siamo solo dei deputati del Parlamento, di uno delle tre parti del Parlamento francese, noi ci autoproclamiamo Assemblea Nazionale e ci diamo il potere di cambiare la Francia, d'accordo? Siamo il vero Parlamento di Francia, siamo un Parlamento provvisorio, un governo provvisorio che vuole dare alla Francia una nuova Costituzione. Infatti l'Assemblea Nazionale dopo pochi giorni inizierà anche a essere chiamata Assemblea Nazionale Costituente o semplicemente Assemblea Costituente. Capite? Il terzo Stato si autoproclama Assemblea Costituente, Assemblea Nazionale Costituente. Noi dobbiamo dare una Costituzione simile a quella degli Stati Uniti d'America, alla Francia, farne un paese libero, rifondare completamente l'assetto istituzionale della Francia, perché noi rappresentiamo la nazione. Attenzione, questo atto, quindi vedete, la rivoluzione inizia nelle stanze di Versailles con il terzo Stato che l'Assemblea del terzo Stato si trasforma in Assemblea Nazionale Costituente e nomina se stessa come una costituente per ridisegnare completamente il sistema della Francia. Fate attenzione, questa è già rivoluzione. È già la rivoluzione francese questa, l'inizio della rivoluzione. Anche se non c'è il moto popolare, gli assalti violenti, come vedremo, eccetera, questo è già un atto del tutto rivoluzionario.
E il terzo Stato ovviamente chiede ai rappresentanti degli altri due stati privilegiati, clero e aristocrazia, di unirsi a loro e moltissimi lo fanno, abbiamo visto alcuni nomi che appunto lo fanno. Quindi il terzo Stato, diventando Assemblea Nazionale Costituente, aumenta di numero perché accoglie in sé molti rappresentanti del clero e dell'aristocrazia, mentre le due assemblee del clero e dell'aristocrazia si svuotano di numero. E il terzo Stato dice: adesso noi rifondiamo totalmente la Francia e scriviamo una Costituzione, le altre due assemblee devono sciogliersi oppure, se i rappresentanti vogliono, unirsi a noi che ci siamo proclamati Assemblea Nazionale Costituente. Questa è già rivoluzione. Che cosa succede? Che cosa fa il re nei giorni successivi? Qui in maniera veramente paradossale Luigi XVI manifesta quello che vi ho detto essere la sua caratteristica di carattere, l'incertezza. Prima dice una cosa, poi ne dice un'altra. Luigi XVI era fatto così. Luigi XVI in parte era favorevole alla trasformazione della Francia in uno Stato più moderno. Ricordate tutti i ministri delle finanze che aveva nominato per cercare di cambiare le cose. Da un altro però era portato a rimangiarsi queste sue iniziative di riforma dal partito conservatore, che a corte era molto forte. C'erano nobili di Versailles che ovviamente erano totalmente contrari a quello che stava succedendo. Attenzione che il partito conservatore aveva un esponente importantissimo proprio nella Camera d'Eletto del re, la regina austriaca, la consorte di Luigi XVI, Maria Antonietta d'Asburgo d'Austria, la regina Maria Antonietta era proprio uno dei leader del partito conservatore, della tendenza nobiliare che avversava qualunque proposta della rivoluzione francese. Quindi ovviamente, essendo la moglie del re, lo influenzava molto direttamente. Il re, incredibilmente, prima appoggia le proposte del terzo Stato, dell'Assemblea Nazionale Costituente, invitando tutti i rappresentanti che erano rimasti nell'assemblea del clero e dell'aristocrazia a unirsi al terzo Stato, all'Assemblea Nazionale. Il giorno dopo dice esattamente il contrario. Magari Maria Antonietta a letto l'aveva convinto a smentire quello che ha sostenuto il giorno prima. Luigi XVI dice: no, Assemblea Nazionale, dovete sciogliervi, altrimenti sarete sciolti con la forza. Quindi l'Assemblea Nazionale sa che possono essere cacciati dalla forza, con la forza, con i soldati, con le milizie del re, che il re ha proprio a sua disposizione a Versailles. Che cosa succede? 3 giorni dopo essersi proclamata come tale l'Assemblea Nazionale Costituente, il 20 giugno si trasferisce in un'altra sala molto più grande di Versailles, è la sala della palla corda. Cioè è la sala dove si praticava un gioco, uno sport, appunto la palla corda, che è uno sport a metà strada tra il tennis e la pallavolo. Questa sala molto grande, si trasferisce in un ambiente più grande, l'Assemblea Nazionale Costituente ha sede nella sala della palla corda. Il 20 giugno viene proclamato anche un famosissimo giuramento. Tutti giurano solennemente, tutti gli appartenenti all'Assemblea Nazionale, di rifondare la Francia. Non ci scioglieremo, dice il testo del giuramento, finché non avremo rifondato le istituzioni della Francia. È un solenne giuramento, il famosissimo giuramento della palla corda. C'è un famosissimo quadro di David, pittore che immortalò moltissimi episodi fondamentali della rivoluzione francese, grandissimo, grande, famoso quadro di David, il giuramento della palla corda. Il re manda i suoi soldati all'uscio, all'ingresso della sala della pallacorda. I soldati dicono a quelli dell'Assemblea Nazionale: dovete andare via, altrimenti vi sgomberiamo con la forza. Mirabeau, l'abbiamo visto, uno dei nobili che si era messo a capo della rivoluzione, dell'Assemblea Nazionale, risponde all'ufficiale che gli dice: uscite dalla sala pallacorda, dovete sciogliervi. Mirabeau risponde: noi non andremo mai via da qui a meno che non ci costringiate con la forza delle baionette.
noi siamo disposti a morire, non usciremo mai dalla sala della pallacorda. Il re e i suoi soldati non se la sentono di sparare, di uccidere personaggi importanti anche della nobiltà, dell'aristocrazia che stavano nell'Assemblea nazionale. Quindi l'Assemblea nazionale per il momento continua i suoi lavori e naturalmente però l'Assemblea nazionale è molto a rischio. Si è autoproclamata il Parlamento di Francia, ma quale potere effettivo ha l'Assemblea nazionale? Non ne ha nessuno. Certo, il popolo, la borghesia, in tutto il resto della Francia, appena avuta la notizia, molti si schierano a favore dell'Assemblea nazionale, però in realtà l'Assemblea nazionale non ha in realtà un vero potere, può essere sciolta, può essere repressa in qualunque momento. Allora, che succede? L'11 luglio, infatti, il re sembra aver preso delle decisioni avverse all'Assemblea nazionale. Primo, nello stesso giorno, Necker viene licenziato, Necker, ministro delle finanze, appunto, aveva appoggiato in tutti i modi fino ad allora il terzo Stato, e si notano dei movimenti di truppe intorno a Versailles. È chiaro che il re e il partito conservatore della sua corte, capitanato dalla regina Maria Antonietta, hanno deciso di stroncare l'Assemblea nazionale. Si notano dei movimenti di truppe che circondano Versailles. Necker viene licenziato. Sembra che le ore dell'Assemblea nazionale costituente siano contate e che questa rivoluzione debba finire non appena nata. Questo non avviene perché il popolo di Parigi, appena conosce queste notizie che sanno di repressione, il 12 luglio 1789 il popolo di Parigi si ribella, ci sono dei combattimenti molto forti a Parigi. Già il giorno dopo, il 13 luglio, il popolo è padrone della città di Parigi, quindi abbiamo l'insurrezione del popolo di Parigi insieme alla borghesia che cerca comunque di tenere a freno gli elementi più estremisti del popolo. Parigi è totalmente nelle mani del popolo. Il 14 luglio, che ancora adesso è festa nazionale, avviene un evento simbolico che resterà proprio un emblema della rivoluzione. Il popolo si dirige verso il vecchio carcere costruito tutto in mattoni della Bastiglia, lo distrugge, lo demolisce, uccide anche l'assalto alla Bastiglia un centinaio di persone tra i soldati e comunque coloro che cercavano di difenderla. La Bastiglia viene rasa al suolo, non resterà neanche un mattone. È un evento pressoché simbolico e attenzione, non è che il popolo di Parigi vince la sua battaglia conquistando il carcere alla Bastiglia, che non è un obiettivo strategico importante. Il popolo di Parigi, sin dal giorno prima, aveva già il controllo totale di Parigi, però effettua questo atto simbolico, la distruzione del carcere, che era il carcere simbolo dell'assolutismo, simbolo del dispotismo, il carcere in cui si veniva imprigionati senza prove, si restava magari mesi e anni senza processo per motivi ingiusti, solo magari perché un aristocratico aveva chiesto al re di imprigionarti. Il carcere dove senza prove e senza processo era stato tenuto prigioniero Voltaire, come moltissimi altri personaggi della nuova Francia. In quel momento, per questo vi dico un evento simbolico, alla Bastiglia c'erano soltanto 7 o 9 prigionieri ed non erano prigionieri politici, erano ladri, erano assassini, non vi era nessun prigioniero politico all'interno della Bastiglia, ma la Bastiglia era un simbolo, quindi viene distrutta del tutto, completamente.
ovviamente la presa della Bastiglia, il popolo di Parigi si impossessa della città di Parigi, questa è la seconda rivoluzione. La prima rivoluzione è il terzo Stato che si proclama assemblea costituente, la seconda rivoluzione è il fatto che il popolo di Parigi, prendendo il potere con una rivoluzione di popolo massiccia, salva l'assemblea costituente che altrimenti sarebbe stata sciolta con la forza da Luigi XVI. Quindi questa seconda rivoluzione, l'insurrezione del popolo di Parigi, salva la prima rivoluzione e permette all'Assemblea Nazionale Costituente a Versailles di continuare a esistere, anzi ad assumere maggior potere, perché ovviamente il governo rivoluzionario che si forma a Parigi, che cosa fa? Ovviamente riconosce come autorità legittima della Francia l'Assemblea Nazionale Costituente. D'accordo? Non è solo Parigi, in tutte le città, moltissime città importanti della Francia, come Le Havre, Digione, tantissime altre, ci sono delle esplosioni popolari del tutto analoghe e la maggior parte delle città della Francia sono conquistate dai rivoluzionari. I rivoluzionari di Parigi e il resto della Francia, ripeto, riconoscono come loro Parlamento, autorità legittima, giuridica, militare, economica, l'Assemblea Nazionale Costituente, che a questo punto si può dire padrone di fatto della Francia, anche militarmente. Il popolo era insorto a Parigi e il resto della Francia, aveva salvato l'Assemblea Costituente e ne aveva cementato il potere che prima ovviamente l'Assemblea Costituente non aveva. Viene formata la Guardia Nazionale, quindi anche da un punto di vista militare a controllare il territorio non sono più tanto i soldati mercenari del re Luigi XVI, ma delle nuove milizie rivoluzionarie che rispondono agli ordini dell'Assemblea Nazionale Costituente di Versailles. La Guardia Nazionale ovviamente viene formata dalla borghesia, dai rivoluzionari, quelli che erano in grado di organizzarsi, serve anche, attenzione, a tenere a freno il popolo, perché va bene che il popolo sia ribellato dovunque, è a favore dell'Assemblea Costituente, però potevano esserci degli elementi ovviamente più estremisti e più anarchici. Quindi si forma la Guardia Nazionale che proprio è comandata dall'Assemblea Costituente. A Parigi Lafayette, come abbiamo visto uno dei più importanti esponenti dell'Assemblea Costituente, è a capo della nuova milizia, cioè della Guardia Nazionale. Il re praticamente non ha più grosso potere, neanche il potere militare. Questa seconda rivoluzione popolare salva la prima rivoluzione, l'Assemblea Nazionale Costituente è davvero padrona della Francia, è davvero al potere in Francia. Che cosa succede? Ci sono sommosse in tutta la Francia costituzioni di governi rivoluzionari non solo a Parigi, ma appunto in tutta la Francia. Chi si ribella? Si ribellano anche i contadini. Ricordate le jacquerie, le rivolte dei contadini molto violente? Erano estremamente frequenti in Francia, anche nei secoli passati. I contadini si ribellano distruggendo tutto in maniera violenta, assaltando i castelli dei signori, demolendoli, come il popolo francese aveva fatto a Parigi. Quindi c'è anche la rivolta in tutta la Francia dei contadini, che ovviamente cementa la rivoluzione. Quindi attenzione, la rivoluzione francese non è solo la presa della Bastiglia e scoppia all'improvviso qualcuno prende la Bastiglia. Vi ho descritto nei particolari come nasce la rivoluzione francese. La rivoluzione francese è una rivoluzione che però è contemporaneamente tre rivoluzioni in una. Primo, la proclamazione del terzo Stato in Assemblea Nazionale Costituente, dopo la rivolta del popolo di Parigi e delle altre città. Poi, terza rivoluzione, la rivolta dei contadini, non nelle città ma nelle campagne. Di fronte a questa situazione, cosa fa l'Assemblea Nazionale? L'Assemblea Nazionale
Vi ricordate che le rivolte dei contadini non andavano mai a buon fine, che i poveri contadini venivano sempre repressi, sterminati quando facevano le rivolte? Vi ricordate che le rivolte dei contadini spaventavano anche le forze più progressiste, borghesi? Per esempio, ricordate all'interno della Fronda, tutti si spaventavano, anche chi voleva cambiare la situazione si metteva d'accordo, cedeva a Mazzarino per paura delle rivolte dei contadini. Per la prima volta, forse nella storia, invece, i contadini hanno successo e l'Assemblea Nazionale Costituente si schiera fuori dei contadini e dà ai contadini tutto ciò che i contadini vogliono, che i contadini rivendicano. È un giorno storico, nella notte tra il 4 e il 5 agosto 1789, l'Assemblea Nazionale Costituente proclama l'abolizione di tutti i privilegi feudali, la cosiddetta abolizione dei diritti feudali. In un solo giorno, per quanto sembri incredibile, in un solo giorno, in un solo atto, in un solo colpo, vengono abolite tutte quelle cose che io vi ho raccontato prima. Corvée, decime, servitù di banno, tutte quelle cose che vi ho raccontato prima non esistono più. In un solo giorno tutto ciò che si era costruito in secoli e secoli di antico regime, di società privilegiata, di feudalesimo, viene abolito. I diritti feudali devono aboliti totalmente e non risorgeranno mai più in Francia. È un giorno ovviamente storico che impressiona tutto il resto dell'Europa, il resto del mondo. Un paese feudale basato sul privilegio in un solo giorno abolisce tutti i diritti feudali. Il 4 agosto, quindi il 4, il, l'11, scusate, il 4 agosto. Il provvedimento attuativo arriva l'11 agosto. Il provvedimento attuativo della abolizione dei diritti feudali è un provvedimento piuttosto generico, si dice che da oggi tutti i diritti feudali sono aboliti in Francia, cioè è totalmente generico. E quindi improvvisamente i contadini, improvvisamente i borghesi, il terzo Stato diventano assolutamente uguali da un punto di vista giuridico e economico agli stati privilegiati. In realtà la cosa non è proprio così semplice, perché non si sapeva esattamente tutto ciò che bisognava abolire. Fate attenzione, l'Assemblea nazionale era molto ligia a rispettare i diritti borghesi, no? Era molto attenta a rispettare la proprietà privata, quindi alcuni dei diritti feudali andavano a colpire la proprietà privata. Ricordate per esempio la proprietà eminente. La proprietà eminente, pur essendo un diritto feudale, era un diritto perché io possedevo una proprietà privata. Quindi viene abolito quasi tutto, però l'Assemblea Nazionale Costituente decise che alcune cose, come le tasse che riguardano la proprietà eminente, possono essere abolite soltanto se vengono riscattate, cioè i contadini devono pagare un riscatto per abolire un certo diritto, per esempio quello della proprietà eminente. Di fatto però questo non successe, perché vedremo che la successiva storia della rivoluzione, la sua radicalizzazione, abolì anche questo riscatto, quindi i contadini ebbero tutto, l'abolizione di tutte le servitù, senza neanche dover pagare quel riscatto che in alcuni casi l'Assemblea Costituente aveva deciso, perché in seguito furono aboliti questi riscatti. Quindi è incredibile, in un solo giorno un paese arretrato e feudale come la Francia si trasforma automaticamente in un paese giuridicamente ed economicamente del tutto analogo all'Inghilterra o agli Stati Uniti d'America, se non addirittura più libero e più giusto. Eccezionale decisione, eccezionale giorno nella storia dell'umanità, l'abolizione dei diritti feudali. Come avete visto, con l'abolizione dei diritti feudali, l'Assemblea Nazionale Costituente
fa ben altre cose che dare la Costituzione alla Francia. Cioè inizialmente l'Assemblea nazionale dice siamo qui per rifondare la Francia, per cambiare l'assetto istituzionale della Francia mettendo tutti gli articoli del nuovo Stato in un unico documento, una Costituzione scritta, come hanno fatto poco prima di noi gli americani. Ovviamente l'Assemblea nazionale costituente, prima di fare la Costituzione, che ovviamente viene rinviata perché c'è un dibattito per arrivare a fare la Costituzione, inizia a comportarsi come un vero Parlamento che fa delle leggi, che fa degli editti. Cosa c'entra l'abolizione dei diritti feudali con la Costituzione? Niente. Quindi, oltre a discutere per redigere la nuova Costituzione, ovviamente l'Assemblea Nazionale Costituente si comporta come un vero Parlamento e un vero governo della Francia, approvando una dopo l'altra una serie di leggi, una serie di editti che trasformano il volto della Francia. C'è un'altra cosa simbolica di importanza eccezionale decretata dall'Assemblea Nazionale Costituente, famosissima. Il 26 agosto abbiamo la Dichiarazione dei diritti dell'uomo e del cittadino, un testo che anche simbolicamente è di importanza straordinaria nella storia dell'umanità. Dichiarazione dei diritti dell'uomo e del cittadino, una dichiarazione solenne che ovviamente vuole precedere la Costituzione e che ovviamente si ispira, è chiaro, alla dichiarazione di indipendenza di Thomas Jefferson. I diritti dell'uomo e del cittadino sono delineati in base alle idee giusnaturalistiche di Jefferson, quindi che ovviamente vi ricordate aveva preso le sue idee da Locke. Nei diritti dell'uomo e del cittadino però vi sono anche idee, chiaramente ricordate chi aveva sistematizzato il sistema di Locke era stato Montesquieu, il francese Montesquieu. Ci sono anche idee che restano un po' sulla carta, più radicali democratiche del filosofo Jean-Jacques Rousseau. Quindi nella dichiarazione dei diritti dell'uomo e del cittadino rientrano tutte le istanze della filosofia di stampo empiristico, liberale e illuministico. E la dichiarazione è simile alla dichiarazione di indipendenza degli Stati Uniti di Jefferson. Ci sono 17 articoli in questa dichiarazione dei diritti dell'uomo e del cittadino. Viene accettato il giusnaturalismo, ricordate che era anche alla base della dichiarazione di indipendenza americana. Esistono, dice la dichiarazione dei diritti dell'uomo e del cittadino, diritti naturali, inalienabili e imprescrittibili, che non possono essere aboliti. Diritti naturali che, secondo la dichiarazione dei diritti dell'uomo, sono la libertà, la proprietà, la sicurezza e la resistenza all'oppressione. Ricordate che Jefferson e Locke avevano dato un altro elenco di diritti naturali. Secondo la dichiarazione dei diritti dell'uomo, i diritti naturali vengono indicati in 4 diritti che esistono appunto dall'origine. Nessuno Stato, lo sapete ormai a memoria qual è il giusnaturalismo, nessuno Stato può abolirli, anzi lo Stato esiste solo per metterli in pratica, questi diritti che esistono sin da prima di qualunque potere, qualunque Stato. I diritti naturali sono il diritto di libertà, il diritto di proprietà, il diritto di sicurezza, il diritto di resistenza all'oppressione. Vedete, proprietà, resistenza all'oppressione, fanno tutti riferimento al secondo trattato sul governo di Locke, che io vi ho già spiegato. La dichiarazione dei diritti dell'uomo istituisce la libertà personale, la libertà di espressione, la libertà di stampa, la libertà di proprietà, la libertà di culto, quindi la tolleranza religiosa, molto importante, l'uguaglianza di fronte alla legge, il giusto processo. L'idea di sovranità nazionale, c'è scritto la sovranità appartiene al popolo, ma viene anche espressa
l'idea di sovranità nazionale, che è qualcosa di un po' più generale, di un po' più radicale. Sovranità nazionale è un'espressione usata da Rousseau, esattamente come volontà generale. Pensate, la Dichiarazione dei diritti dell'uomo dice che la legge è espressione di una volontà generale, espressione tipica della filosofia di Rousseau. Quindi si tratta di una dichiarazione dei diritti dell'uomo moderata, borghese, capitalistica, dove però, attenzione, fanno capolino, magari restano solo sulla carta per ora, alcune idee tipiche di una filosofia molto più radicale, come quella di Jean-Jacques Rousseau, come l'idea di sovranità nazionale, di volontà generale, anche se la difesa della proprietà privata borghese capitalistica, ovviamente l'Assemblea Nazionale Costituente esprime i valori della borghesia, è sancita. La proprietà privata viene definita sacra e inviolabile. La dichiarazione dei diritti dell'uomo dice anche che ci deve essere separazione dei poteri. Quindi, come dicevano Locke e come dicevano Locke e Montesquieu, addirittura definisce il re solo un funzionario della nazione. Il re non per diritto divino, il re viene creato dalla volontà generale, dalla sovranità nazionale che appartiene al popolo, e il re è solo un servitore della nazione. Tutti sono uguali di fronte alla legge, tutti hanno le libertà fondamentali basate sui diritti naturali. Ora andrete sul libro a leggere magari con più attenzione a letteralmente i singoli articoli della Dichiarazione dei diritti dell'uomo e del cittadino. Ovviamente questo provvedimento permette alla Francia, abolendo ogni tipo di censura, dando libertà di opinione e di stampa, di avere dei giornali liberi e un dibattito politico libero che la Francia non aveva mai avuto. Quindi anche prima della Dichiarazione dei diritti dell'uomo, in Francia spuntano ogni tipo di giornali, nasce un'opinione pubblica libera che discute anche nelle piazze, si formano partiti politici, si formano club politici in tutta la Francia, cioè la libertà di discutere, si fondano gruppi politici, si fondano giornali, si fondano associazioni in tutta la Francia. Attenzione, tutte cose che avvengono ovviamente all'esterno dell'Assemblea nazionale. E quindi ovviamente una rifondazione importantissima della Francia, che si autoproclama grazie all'Assemblea nazionale uno Stato libero. Uno Stato libero. Un'ultima cosa vi faccio notare prima della chiusura di questa lezione. La Dichiarazione dei diritti dell'uomo e del cittadino non parla, lo dice il nome stesso, solo dei cittadini francesi, ma dell'uomo in generale. Il cosmopolitismo, l'universalismo delle teorie illuministiche convince i rivoluzionari dell'Assemblea Nazionale Costituente a proclamare quei diritti di cui abbiamo sinteticamente parlato, non solo come diritti del popolo e dei cittadini francesi, diritti del cittadino, ma anche come diritti dell'uomo, cioè dell'umanità, dell'essere umano in generale. Sono diritti che valgono per tutti i popoli, per tutti gli uomini, sono universali, quindi valgono anche per i non francesi, valgono anche per le altre nazioni. E quindi devono essere auspicabilmente diffusi, devono essere portati anche a tutto il resto dell'Europa, se non a tutto il resto del mondo, perché tutti gli uomini sono uguali, hanno gli stessi diritti, e quindi dichiarazione dei diritti non solo del cittadino, dichiarazione dei diritti dell'uomo e del cittadino. L'idea è quindi che la rivoluzione debba essere il primo passo per esportare queste libertà, questi diritti in tutto il mondo, ciò che i rivoluzionari francesi ben presto inizieranno a fare con la guerra.